anche in modo asincrono, e in più vi somministreremo un questionario per raccogliere una serie di indicazioni utili per la parte dei pagamenti digitali. Parallelamente, sul tema dell'informazione e formazione, abbiamo messo in campo una campagna che è garantita dalla realizzazione di 3 moduli di formazione a distanza proprio sui temi dei pagamenti della PIO e di SPID, e in più stiamo organizzando una serie di incontri sul territorio in collaborazione con l'Innovation Lab. Lo sforzo è importante perché crediamo che per abbracciare, per realizzare la trasformazione digitale, il punto di partenza sia sempre una informazione, formazione, un approccio culturale a 360 gradi, quindi conoscere prima di applicare. Quindi grazie ancora per la vostra partecipazione. Lascio la parola a Bruno Cutrino. A te, Bruno. Grazie Luca. Buongiorno a tutti anche da parte mia. Ringrazio ovviamente i referenti di Regione Veneto per darci la possibilità di poter parlare anche a una così vasta platea di enti sul territorio, enti che Regione Veneto cerchiamo sempre di entrarci anche in prima persona, perché è una regione molto importante. Non devo evidenziarlo io adesso, no, in questo momento. Allora, partirei subito con una presentazione. Con me oggi sono presenti anche Dalila Leone e Federica Amoroso. Tutti e tre siamo degli account che lavoriamo sul territorio, quindi qualcuno di voi, dei partecipanti, oggi ci ha già sentito, contattato, cioè con i quali abbiamo già parlato. Nel caso continuate a contattarci in caso di ulteriori approfondimenti e quant'altro. Allora, vediamo se riesco a condividere lo schermo. Ok. Ditemi se si vede la presentazione, qualcuno, per favore? Sì. Ok. Allora, in questa la presentazione, premetto, dovrò andare un po' veloce visto le tempistiche che abbiamo, però le slide poi verranno anche condivise, quindi alcune informazioni potrete anche leggerle. Però successivamente ci tenevo però a dire come l'origine di PagoPA. PagoPA è stata fondata a luglio del 2019 ed è una società privata partecipata al 100% dal MEF e vigilata dalla Presidenza del Consiglio dei Ministri sugli obiettivi. Tra gli obiettivi che ha la nostra società è quella di diffondere in maniera capillare i servizi pubblici digitali attraverso l'evoluzione tecnologica e l'industrializzazione delle piattaforme tecnologiche e dei servizi che progetta, sviluppa e gestisce. Diciamo che con PagoPA c'è stato un nuovo approccio per la pubblica amministrazione, c'è stato un nuovo modello imprenditoriale, è una società che, diciamo, che attrae molti giovani, è partita come startup, quindi molte figure che si sono affacciate in PagoPA sono state figure che per la prima volta si sono messe a disposizione della pubblica amministrazione e hanno portato le loro competenze anche sul mercato. Una tra queste, diciamo, figure che ci sono come approccio, quella che ci tengo ad evidenziare di più è proprio la struttura dedicata, che siamo già, per esempio, le persone, c'è una struttura di account che è formata da una decina di persone, 3 delle quali vedete oggi qui in questo webinar, e che nel corso di questi 2 anni ormai dalla nascita di PagoPA si è sempre prodigata a entrare in contatto con la pubblica amministrazione in maniera diretta oppure con il supporto, come in questo caso, degli intermediari tecnologici regionali. Qual è la nostra mission? La mission principale di PagoPA è quella di diffondere i servizi pubblici digitali che siano sempre più a misura del cittadino. Come? Collaborando con le istituzioni e i partner del settore privato. Facendo cosa? Incentivando il mercato dei pagamenti digitali, facendosi facilitatore appunto tra la pubblica amministrazione e il PSP, in un modo che nelle prossime slide vedremo. Gli ambiti strategici in cui operiamo, PagoPA, sono appunto la piattaforma dei pagamenti
che ha dato il nome alla società PagoPA. Poi abbiamo anche il servizio di check IBAN, che è un servizio nuovo, e la fatturazione automatica e il cashback, che credo che molti cittadini, diciamo, conoscono. Poi per quanto riguarda la cittadinanza digitale abbiamo la PIO, la piattaforma delle notifiche digitali degli atti pubblici. Questa è una novità che vedrà diciamo, prendere corso nel corso del 2022. Un'altra attività che stiamo portando avanti è quella degli open data, cioè della piattaforma digitale nazionale dei dati. Queste informazioni servono sempre ad avere la mission finale di PagoPA, cioè quella di avere dei servizi mobile first. Un'informazione molto importante che ci teniamo sempre a condividere con gli enti sul territorio, anche se ormai credo che in Veneto è un ripasso questo, è quello che è il quadro normativo. L'articolo 5 del codice del CAD, del codice dell'amministrazione digitale, parla proprio di PagoPA e della obbligatorietà di PagoPA. La legge impone che tutti i pagamenti spettanti a favore di a qualsiasi titolo della pubblica amministrazione debbano transitare in via esclusiva sul nodo dei pagamenti PagoPA. Quindi questa è un'informazione molto importante per noi. Spesso ci capita di sentirci dire ma questo servizio non deve passare su PagoPA, quest'altro, eccetera. Tutti, per quanto riguarda la pubblica amministrazione, tutti gli incassi devono passare per PagoPA, sia incassi che arrivano da cittadini che da aziende private. Quali sono i soggetti coinvolti in questo giro con PagoPA? Innanzitutto i cittadini, anche se sono citati alla fine, perché cittadini e professionisti e imprese che devono pagare la pubblica amministrazione. Poi sono coinvolti anche i PSP che mettono a disposizione, si chiamano infatti prestatori di servizi di pagamento, mettono a disposizione i loro servizi per facilitare il pagamento dal cittadino dal pagatore in generale verso gli enti creditori. Gli enti creditori che sono le pubbliche amministrazioni, i gestori di servizio pubblico, le società a controllo pubblico come definite nel decreto legislativo 175 del 2016, escluse le società quotate. Ripeto, in queste slide sono citati alcuni decreti, alcune leggi, alcuni articoli. Non li ripeto perché verranno condivise appunto queste slide con voi. Una cosa molto importante però è il cambio del paradigma che c'è stato con PagoPA. Il nuovo paradigma prevede che la pubblica amministrazione e i PSP siano interconnessi e abilitati a operare sulla base di un unico accordo quadro. Accordo che è stato facilitato da PagoPA. PagoPA fa un accordo con la pubblica amministrazione e dall'altro lato un accordo con i PSP, con le banche, con i prestatori di servizi di pagamento in generale. Quindi, a differenza di quello che avveniva prima, dove una pubblica amministrazione per incassare da un punto di vista digitale doveva fare un accordo con un'unica banca per consentire per esempio i pagamenti su un sito, sul sito del comune, per esempio, adesso basta aderire a PagoPA e tutti gli accordi con oltre 400 PSP li ha in un unico, diciamo, documento. I PSP che sono aderenti a PagoPA li potete trovare sul nostro sito, sito che abbiamo rinnovato da poco, che è www.pagopa.it, dove potete vedere tutte le informazioni che vi stiamo condividendo, che vi condivideremo anche oggi, tutte le informazioni sul fondo innovazione, tutte le informazioni su Appio e su PagoPA prodotto. Quindi vi invito a visitare il nostro nuovo sito pagopa.it. Noi definiamo questo nuovo modello un modello win-win, dove sia i cittadini che le imprese, che gli enti creditori, che il sistema, i PSP vincono da un certo punto di vista perché a vario titolo ci sono dei vantaggi. Per esempio per il cittadino la libertà di scelta dello strumento di pagamento preferito, compresi quelli più innovativi. C'è una trasparenza nelle commissioni e minori costi, perché all'aumentare delle transazioni PagoPA nel confronto con i PSP attua un processo per calmierare i prezzi delle commissioni.
Comunque il cittadino, quando paga, poi può scegliere il PSP, non solo quello presso cui lui ha il conto corrente o alla carta, o che gli ha emesso la carta di pagamento, ma quello a lui più economico per effettuare quel pagamento. Gli enti creditori che vantaggio hanno? Come dicevo prima, un solo accordo che semplifica la gestione e abbatte i costi. Esiti e disponibilità immediati, riconciliazione automatica, riduzione di tempi e costi di sviluppo IT. Passiamo velocemente alle regole basilari del funzionamento della piattaforma. Con PagoPA come funziona basicamente? Che il debitore può effettuare due pagamenti, o un pagamento spontaneo andando sul portale, oppure un pagamento mediante un avviso PagoPA. Fino ad oggi il 90% dei pagamenti che ci sono stati su PagoPA è avvenuto tramite avviso PagoPA. L'ente creditore comunica attraverso la piattaforma le informazioni sui dovuti, le posizioni debitorie e i vari PSP dei debitori, quindi produce una RPT ai vari debitori. Riceve tramite la piattaforma, quindi tramite PagoPA, le RT di ogni singolo pagamento che è stato effettuato e il flusso di rendicontazione dei vari PSP. Questo in modalità standardizzata. Tutti i PSP inviano il flusso di rendicontazione alla stessa maniera. Poi si ha effettivamente alla fine del giro una creazione della reversale di incasso che viene creata col supporto dei partner tecnologici e degli intermediari, ovviamente, incrociando cioè i dati del flusso di rendicontazione, le RT provenienti dalla piattaforma e i movimenti di cassa. Il PSP come si configura in questo giro? Riceve tramite la piattaforma le informazioni messe a disposizione dall'EC per permettere al debitore di eseguire il pagamento. Comunica tramite la piattaforma le RT, le ricevute telematiche, all'ente creditore ed in un secondo momento il flusso di rendicontazione. I soldi incassati, i PSP, li riversa la banca tesoriera indicata dall'ente sul portale delle adesioni, le somme che ha incassato, questo in genere il giorno dopo. Questo è il funzionamento base della piattaforma PagoPA. Una cosa molto importante è quella che noi chiamiamo il giro della posizione debitoria. Una volta creata una posizione debitoria, viene abbinato, sempre con il supporto dell'intermediario tecnologico o del partner tecnologico. Alcuni enti hanno attuato una connessione diretta, ok? Quindi sempre tramite web services ci deve essere un collegamento al nodo dei pagamenti PagoPA. Viene abbinata alla posizione debitoria l'identificativo unico di pagamento che in gergo noi chiamiamo IUB. Una volta effettuato il pagamento, si ha una richiesta pagamento telematica che descrive la richiesta di pagamento di una posizione debitoria. Quindi questa informazione, questo dato, contiene cosa? I dettagli relativi al soggetto pagatore, l'importo, la causale e la scadenza e i dettagli del versamento. La ricevuta telematica è un altro oggetto molto importante che attesta l'avvenuto pagamento presso un PSP. Contiene i dettagli relativi alla data e all'importo del pagamento, il PSP utilizzato e la data di addebito. Io come cittadino, quando ricevo un avviso e mi vado sul sito o pago con l'AP oppure vado sul sito di un PSP, ottengo la ricevuta telematica. Il flusso di rendicontazione, questo è il quarto oggetto, che descrive la distinta del bonifico SCT, quindi del bonifico cumulativo dei pagamenti di una giornata che è stato accreditato sul conto specificato dall'ente. Queste sono le informazioni basilari che ruotano intorno a una posizione debitoria che consentono a un EC di sapere in qualsiasi momento qual è lo stato di pagamento di questa posizione debitoria. Allora, come dicevo prima, per fare effettuare i pagamenti con PagoPA esistono due metodologie. C'è la prima mediante l'avviso, quello che noi chiamiamo modello 3. Il pagamento avviene utilizzando quindi i punti di prossimità, che sono gli uffici postali, il tabaccaio,
vado in banca oppure vado presso la grande distribuzione. In alternativa si possono utilizzare anche canali avanzati tipo i bancomat, gli ATM, le home banking, quindi le app che le banche ci mettono a disposizione, ed infine anche l'app Io. Inquadrando il QR code si effettua il pagamento, oppure andando a inserire nell'home banking il codice CBIL per effettuare il pagamento, si processa questo pagamento. Una informazione importante in questo è che innanzitutto posso scegliere il canale col quale effettuare il pagamento, e poi c'è l'attualizzazione del valore del pagamento. Quindi questo nel caso delle multe, alcuni enti hanno gestito le multe mettendo un prezzo base, ok? Trascorsi il periodo magari di 5 giorni, questo prezzo varia. Quindi con l'attualizzazione del valore del pagamento riesco a vedere quanto è il mio debito reale. Eseguendo il pagamento ricevo una RT che viene anche mandata all'ente creditore. Alcuni punti di prossimità, come dicevo, gli uffici postali, abbiamo l'app Io, le home banking, gli ATM, i punti Lottomatica, Sisalpay e i punti CBIL e quant'altro. Questo è un esempio di avviso di pagamento dove che spero quasi tutti sia stato già visto almeno una volta da tutti i partecipanti a questo webinar. Velocemente la parte in alto è l'intestazione dove c'è il comune che ha emesso questo avviso, le informazioni dell'ente creditore e del destinatario. Quanto e dove pagare, ok, alcune indicazioni su come poter pagare, quindi come promemoria. Informazioni importanti sono questa parte qui, che è la parte relativa alle banche e altri canali, dove c'è il QR code, il nome, il codice CBIL, il codice UB, e tutte informazioni che mi consentono di processare il pagamento. Nella parte finale dell'avviso abbiamo la parte dedicata a poste, quindi il bollettino postale dove c'è il data matrix che è leggermente diverso dal QR code. Un'altra tipologia di avviso è quella che avviene mediante il portale dell'ente creditore, quello che noi chiamiamo modello 1. Con PagoPA l'ente creditore può sviluppare servizi interattivi che consentono al cittadino di scegliere il servizio di pagamento con un'esperienza analoga a quella di un sito e-commerce. Quindi io, se per esempio devo effettuare un pagamento spontaneo o per esempio devo effettuare un pagamento per una certa pratica all'interno del comune, dove il comune mi dice prima di presentarti verifica di aver effettuato questo pagamento sul mio sito, ok? Mi collego sul portale dell'ente, accedo nella piattaforma dell'ente appunto e seleziono il dovuto che devo pagare, un po' come funziona sui vari siti dove processo diciamo l'esperienza analoga appunto a quei siti di e-commerce. Dopodiché seleziono lo strumento che devo pagare, lo strumento di pagamento e il PSP. Il PSP invia l'esito del pagamento a PagoPA, il cittadino, dopo che il cittadino esegue il pagamento dell'importo come validato e garantito da PagoPA. In questo caso è PagoPA che genera la ricevuta liberatoria, la RT, e la invia all'ente creditore. Questo è un po' quello che vedete quello che noi chiamiamo WISP, che è la parte, una volta accedo come prima istanza al sito dell'ente. Quando devo processare il pagamento però atterro su delle schermate che sono simili a queste, dove seleziono prima il metodo di pagamento, per esempio in questo caso ho selezionato la carta, inserisco le informazioni relative alla mia carta e confermo il pagamento. La cosa importante che volevo evidenziare è che a un certo punto qui posso anche andare a modificare la metodologia di pagamento. Cioè se non mi piace, cioè qui mi esce come costo di commissione 1,50 €, posso anche andare a vedere altri PSP, con altri PSP quanto mi costa. Magari per il pagamento di 1.300 € come indicato qui ci può essere un altro PSP dove magari di commissioni ne pago 1 €, 1,20 €.
quindi ho la possibilità di scegliere alcuni punti di prossimità e quant'altro. Un altro tema molto importante che del quale volevo parlare oggi è quello dell'app IO. Per quanto riguarda l'app IO, abbiamo anche qui alcuni riferimenti normativi. Uno su tutti è l'articolo 64 bis del CAD. L'app IO offre un unico punto mobile per tutti i servizi digitali delle amministrazioni e degli enti pubblici. Anche in questo caso, con app IO, vediamo un cambio di paradigma. In che senso? Mentre prima il cittadino doveva avere un'app per ogni ente locale, ente centrale, della pubblica amministrazione in generale, adesso in un'unica app può trovare, quindi in app IO, tutti i servizi che i vari enti della pubblica amministrazione locale e della pubblica amministrazione centrale mettono a disposizione del cittadino. Quindi in un unico punto io posso trovare tutti i servizi messi a disposizione della pubblica amministrazione. Ci tengo ad evidenziare questa slide per vedere alcune tipologie di servizi che possono essere disponibili su IO, che potete mettere voi come enti per i vostri cittadini. Un esempio è la gestione delle lampade votive, dove io posso mettere sia il promemoria di una scadenza che inviare il bollettino di pagamento. Poi ci sono la parte dell'anagrafe, la scadenza della carta d'identità oppure del permesso di soggiorno, oppure per indicare degli appuntamenti. Posso anche notificare aggiornamenti sullo stato di alcune scadenze burocratiche. Altre informazioni sono quelle della mobilità, alcuni promemoria sulla scadenza del pass e mobilità, eccetera. Edilizia, territorio, avvisi di avanzamento di alcune pratiche e quant'altro. Vi consiglio di andare sul sito ioitalia.it, dove c'è una nuova sezione che è per le pubbliche amministrazioni, dove potete già trovare tutti i servizi che avete pubblicato o quelli che hanno pubblicato comuni o enti della vostra dimensione. Quindi adesso che col fondo innovazione dovrete metterne 10, non so quale creare, posso anche un po' copiare, diciamo così, su quello che hanno fatto anche altri comuni. Questo potrebbe sicuramente facilitarvi. Alcuni numeri, è molto diffusa. Dopo il bonus vacanza, il cashback, abbiamo dei numeri veramente importanti. Ci sono quasi 10 milioni di cittadini che hanno aderito al cashback e ci sono stati quasi 23 milioni di download. Ad oggi, gli enti attivi su un pago PA sono 6.200, però col fondo innovazione tutti i comuni già solo aderiranno ad app IO e vedremo i servizi da qui a fine anno, di tutti i comuni su app IO. Alcuni vantaggi di app IO, innanzitutto garantisce l'identità. Tutti gli enti sono identificati con un'identità forte, quindi con SPID o con la carta d'identità elettronica. Ogni utilizzo l'utente deve sbloccare l'app, quindi con codice biometrico e passcode. Questa è una novità molto importante che garantisce la sicurezza. Un'altra cosa importante è che IO permette di raggiungere tutti, basta conoscere il codice fiscale del destinatario. Ovviamente, destinatario che mi auguro abbia scaricato l'app IO. Un'altra cosa importante è che IO permette di pagare rapidamente. Ci sono già, anche grazie al cashback, molti di noi abbiamo registrato su app IO le carte, quindi alla ricezione di un avviso di pagamento basta inquadrare il QR code, paga avviso, in 3 secondi ho pagato l'avviso e ho ricevuto la RT. E poi una cosa molto importante è che ci sono delle evolutive sempre, l'app IO evolve anche con le attività che ci arrivano dai vari enti. Vi consiglio sempre su ioitalia.it di dare un'occhiata alla dashboard e anche alla roadmap. Dashboard con i numeri, roadmap con i prossimi sviluppi e le novità che ci saranno nei prossimi mesi o il prossimo anno. Allora, come aderire? Velocemente, noi abbiamo pubblicato una guida che racconta questi 4 step, però invito tutti a consultare questa guida, disponibile sul sito www.ioitalia.it,
e che spiega molto bene come devono essere attivati i servizi su Appio, la storia di come inviare eventualmente l'accordo di adesione e quant'altro. Io credo di essere stato nel tempo che mi è stato concesso. Alcune informazioni, lascio qui le mail delle colleghe anche di Federica Amoroso e di Dalila Leoni, che potrete contattare in qualsiasi momento anche per avere, oltre me ovviamente, per avere qualsiasi tipologia di approfondimento. Ok, ringrazio il collega Bruno Putrino per l'illustrazione e insomma, per aver fatto anche un recap su quelli che sono, quello che è la funzione di PagoPA. Quindi adesso darei spazio a domande, proverei insomma, a vedere insomma, le domande che sono state poste in chat. E nel frattempo, siccome abbiamo predisposto anche un questionario in tema pagamenti per un po' per raccogliere un po' di orientamenti, di risposte sul tema, chiedo a Federica Brocali cortesemente se lo può condividere, così intanto finché nell'attesa insomma magari potete anche provare a compilarlo. Proverei a leggere le domande, se va bene insomma a Bruno. Allora, una domanda dice, l'obbligatorietà vale anche per imposte e tributi? Perché inizialmente si diceva che imposte e tributi si continuano a pagare con F24. Ok. Allora, io ripeto, tutti gli incassi devono avvenire per PagoPA. Poi se c'è da dire anche una cosa, che trovate anche vi consiglio sempre di andare sul nostro sito PagoPA, dove c'è anche una sezione di domande frequenti, dove la maggior parte delle domande che noi raccogliamo poi riproponiamo sempre lì anche su queste domande frequenti. Una su queste, per esempio nello specifico, il pagamento con F24. Il pagamento con PagoPA sono stati derogati da PagoPA alcune tipologie di pagamento, modalità di pagamento, non di servizio che viene utilizzato per pagare, che deve essere pagato. Mi spiego meglio. È stato derogato da PagoPA l'utilizzo del contante, quindi i cittadini, ove un comune utilizza ancora e consente il pagamento in contanti, il cittadino può pagare in contanti. Stessa cosa vale per F24 e stessa cosa vale per l'SDT o vecchio RIT. Quindi se un comune ha utilizzato il pagamento della Tari, per esempio, con F24, questo può continuare a farlo per quanto riguarda, è derogato l'utilizzo dell'F24 tra dei pagamenti. Ok, un'altra domanda riguarda i costi per il cittadino. Sì. Dice collega che nel 2021 quasi tutti i fornitori di home banking offrono bonifici F24 e pagamento di MAV, RAB gratuiti, mentre sul PagoPA i PSP che non richiedono commissioni sono pochissimi. Ok. Diciamo che il MAV e RAB è gratuito da un punto di vista nominale, no? Perché vedo che il MAV, quando pagavo il MAV, diciamo, dovevo pagare 33 euro, era 33 euro, però per l'elaborazione dei MAV, il PSP che emetteva il MAV prendeva delle commissioni. E diciamo che le commissioni erano in carico o erano all'interno di un contratto di tesoreria, però c'erano sempre qualcuno che doveva pagare queste emissioni dei MAV. Con PagoPA ci sono alcuni vantaggi che abbiamo esplorato prima, che sono la modalità, cioè io posso pagare dove e quando voglio, scegliendo il PSP che meglio credo. Ok che ci sono dei costi che deve sostenere il cittadino, che magari col MAV non vedeva, senza magari, però noi stiamo lavorando per calmierare queste commissioni, per abbassare il costo delle commissioni sui pagamenti.
nel corso del 2022 faremo anche delle attività per mettere un po' più anche in concorrenza i PSP tra di loro. Ci sono già alcuni PSP che sotto alcune soglie non prendono commissioni e stiamo lavorando per abbassarle, per essere sempre più concorrenti, diciamo, queste commissioni. Ok, e un'altra domanda dice, anche per le entrate derivanti da cartelle esattoriali e ingiunzioni fiscali, quale la riscossione coattiva da ADER o concessionario della riscossione, si deve passare a pago PA? Se ho capito bene la domanda, sono incassi che fa Agenzia delle Entrate. Agenzia delle Entrate sta migrando anche su Pago PA i propri servizi. Anche Agenzia delle Entrate è già aderito a Pago PA e sta facendo una migrazione, ovviamente come vi state vedendo, migrare la full migration a Pago PA, come diciamo, dall'oggi a domani tutti i servizi sono attivi su Pago PA, è molto difficile da fare, è una cosa graduale e istituti come Agenzia delle Entrate lo stanno facendo anche loro in via graduale. Ok, la domanda poi mi pare che chiedeva anche se il concessionario della riscossione deve aderire a Pago PA. Sì, perché incassa per la pubblica amministrazione. Se io do la gestione di alcuni servizi ad un ente terzo o a un riscossore, il riscossore anche deve incassare con Pago PA. Okay. Su questo ci sono vi invito veramente, prenderei troppo tempo a spiegare le varie attività che sono state fatte. Veramente vi invito ad andare sul nostro sito per vedere le domande frequenti e scrivere proprio la parola riscossione. Ci sono 3-4 domande frequenti che raccontano proprio quello che è stato fatto da Pago PA per il mondo della riscossione e come deve essere intrapreso o le attività che devono essere fatte. Okay. E poi una domanda riguarda i pagamenti multibeneficiario come la Tari, la tassa rifiuti che va pagata al comune, la TEFA come addizionale provinciale su tassa rifiuti che va pagata alla provincia. Allora, qui il comune dice che non è stato in grado di emettere avvisi di pagamento Tari perché il loro fornitore sostiene che la Regione Veneto non prevede attualmente questa possibilità. Allora, confermo che attualmente MyPay non consente il pagamento multibeneficiario e che stiamo lavorando per metterlo a disposizione. Se vuole dire qualcosa anche Bruno, perché mi pare che c'è anche una soluzione che mette a disposizione Pago PA. Pago PA, allora, innanzitutto permettetemi di fare una piccola premessa. Questo le nuove SAMP, le nuove specifiche attuative che abbiamo introdotto per consentire il pagamento del cosiddetto multibeneficiario hanno avuto un impatto molto importante su tutti gli attori coinvolti, sia sui partner, sia sugli intermediari che sui PSP. Quindi diciamo che c'è un lieve ritardo nella tabella di marcia, noi ci stiamo adoperando tanto per dare massimo supporto sia dalla parte che dall'altra, però si stanno adeguando, via via si stanno adeguando. Noi avevamo messo a disposizione una soluzione che però, Maristella, riguardava quei comuni che non avevano un partner tecnologico. Ah, ok. Erano proprio pochi comuni, era una soluzione che avevamo messo noi a disposizione per quei comuni che non hanno un partner tecnologico e stanno entrando adesso su Pago PA, eccetera, però per il resto no, non lo ricoprivamo. Allora, una persona dice: ho consultato la guida per l'avvio, ma erano troppo difficili per me, non essendo uno sviluppatore, un tecnico. Quindi abbiamo aderito con Regione Veneto. Immagino che abbiano aderito al Fondo Innovazione che metteva a disposizione l'adesione aggregata per l'avvio. Ma in realtà noi come comune non abbiamo idea di come attivare certi servizi piuttosto che altri sull'avvio. Sì, allora preciso che l'adesione all'avvio che abbiamo realizzato con Regione Veneto riguarda appunto i comuni che hanno aderito al Fondo Innovazione e quindi
abbiamo messo a disposizione i servizi relativi agli avvisi di pagamento. E poi chi ha il portale web dell'ente con MyPortal ha la possibilità anche qui di avere alcuni servizi pubblicati su Appio. Poi insomma invece tutto quello che sta al di fuori va insomma inquadrato. Se ad esempio se un comune ha dei servizi con altri partner tecnologici, può anche rivolgersi a questi partner per fare un'adesione ad Appio separata e quindi pubblicare quei servizi tramite questa adesione e questi partner tecnologici. Me lo confermi, Bruno, anche tu? Sì, sì, in questo caso quello che evidenzio sempre è che devono mandare l'accordo di adesione a PagoPA indicando i delegati di questo partner tecnologico privato che attiverà i servizi per loro. Perché aderendo con Regione Veneto e quindi facendo parte di un accordo quadro, essendo loro soggetti aggregati, ok, non hanno mandato l'accordo. Per far lavorare sui loro servizi, diciamo, attivare ulteriori servizi da un altro ente o da un altro partner tecnologico che non è Regione Veneto, occorre che noi riceviamo l'accordo di adesione. Questo è importantissimo. Ok. Poi una persona fa due domande, chiede se i pagamenti tra pubbliche amministrazioni comportano l'obbligo di utilizzare PagoPA, e un'altra domanda è se qualche pagamento viene disposto a favore della pubblica amministrazione mediante bonifico, si può incorrere in sanzioni. Allora, sulla prima, diciamo che io prima ho nominato tre deroghe che sono contante, F24 e RID o SDD. Ce n'è una quarta che è il trasferimento di fondi tra pubbliche amministrazioni utilizzando i conti di tesoreria. Quindi questa è una deroga. Quindi utilizzando i conti di tesoreria di Banca d'Italia, posso spostare, movimentare il denari tra una pubblica amministrazione e un'altra. Però ci sono alcuni comuni che ormai per facilità, non so, mi parlavano di Tari, di un comune limitrofe che ha un altro edificio nel comune di un altro comune e la Tari la pagano con PagoPA, o altri servizi, scambio di emolumenti nel caso in cui un funzionario di un comune vada a lavorare in un altro, eccetera. Anche lì effettuano i pagamenti con PagoPA perché viene più comodo. La seconda domanda era relativa a sanzioni nel caso in cui la pubblica amministrazione incassi con bonifico. Allora, su questo è un tema molto delicato. I dirigenti, se non aderiscono a PagoPA, possono, diciamo, incorrere a delle sanzioni relative comportamentali e quindi che vanno a impattare quello che è il bonus della parte, diciamo, che riceve in più come stipendio, qualcosa non mi ricordo adesso, chiedo veramente scusa la definizione corretta. Però anche i PSP devono adeguarsi e impedire che ci sia, diciamo, dei pagamenti oltre PagoPA. Diciamo che ancora questa morsa non è così stringente, i controlli ancora non sono partiti, però dall'altra parte noi abbiamo il difensore civico e le mie colleghe ultimamente stanno rispondendo a un sacco di domande su questo, che chiede degli approfondimenti, dove i cittadini scrivono al difensore civico per dire: come mai nel mio comune la scuola dove va mio figlio non posso pagare PagoPA, invece quella dell'amichetto suo di calcio sì? Ecco, domande di questo genere. Perché nel mio comune non posso pagare questo con PagoPA? Perché sono i cittadini che iniziano a scrivere al difensore civico e il difensore civico poi chiede a noi e poi ovviamente vi veniamo a contattare per capire assieme dove si è bloccato il tutto e capire come possiamo supportarvi per progredire e migrare i servizi su PagoPA. Quindi controlli per rispondere ancora non sono partiti i blocchi da parte dei PSP, però si sta muovendo qualcosa da un punto di vista centrale.
Poi una domanda è piuttosto tecnica e chiede perché sì, va approfondita, perché un collega chiede perché non si riesce ad avere una ricevuta per il cittadino che paga con modello 1. Per quello che posso dire per quanto riguarda MyPay, il cittadino che paga con modello 1 su MyPay deve inserire prima di pagare il proprio indirizzo mail e poi riceverà la ricevuta telematica nella propria casella di posta elettronica e l'operatore dell'ente utilizzando MyPay non può vedere anche le ricevute telematiche relative ai pagamenti, quindi in teoria non dovrebbe nemmeno richiedere la ricevuta telematica al cittadino, ma dovrebbe andare a verificarla tramite MyPay. Non so se Bruno ha qualcos'altro da aggiungere. No, quando poi effettuo un pagamento sul modello 1, il PSP mi manda anche lì alla mail che ho utilizzato, ricevo una telematica. Ok. se sei d'accordo Maristella, però mi sa che sono le 10:15, dobbiamo dare la parola forse ad Antonino, scusa se ho detto io i tempi, però io ci tenevo a dire che tutte le domande, che vedo ce ne sono veramente tante, se le sintetizzate, magari accorpandone qualcuna e ce le inviate, rispondiamo, siamo veramente ben lieti di rispondere successivamente. Se invece vogliamo continuare, sono a disposizione. Allora, volevo fare una precisazione, insomma, visto che la prossima domanda in lista riguardava il raggiungimento degli obiettivi del Fondo Innovazione, volevo precisare che il Fondo Innovazione è strettamente legato ai comuni. Questo incontro invece voleva essere più generico, più generale. Magari faremo più avanti un incontro dedicato alle questioni relative al raggiungimento degli obiettivi del Fondo Innovazione, che sappiamo devono essere raggiunti per i comuni entro il 31 dicembre 2021. Quindi non so se vuole intervenire Antonino, oppure se magari Bruno volevi un po' fare qualche precisazione sulle verifiche fatte da PagoPA in merito agli obiettivi del Fondo Innovazione Full PagoPA. Ok, sì, posso raccontare due cose proprio un paio di minuti io, poi lascio la parola volentieri ad Antonino. Okay. Noi allora, i controlli su AppIO sono 10 servizi che devono essere attivi, guarderemo che devono essere attivati. Quindi se io vado sul sito seleziono un comune, Padova, per esempio mi viene in mente adesso il primo nella vostra regione, e devo trovare 10 righe con 10 servizi differenti, quindi PagoPA effettuerà quel controllo. Per quanto riguarda invece PagoPA, il prodotto PagoPA, guarderemo le transazioni. Sul 70% per raggiungere l'obiettivo, il 70% dei servizi presenti nel comune dovranno presentare delle transazioni, quindi dovranno essere attivi e noi dobbiamo vedere le transazioni con il corretto, ovviamente, la corretta attribuzione del codice tassonomico. Velocemente, tanti mi chiedono, ma sulla tassonomia ci sono 101 servizi. Nel mio comune non ci sono tutti. Ok, perfetto. Partite dalla tassonomia. Di questi 101 non fanno parte del comune due categorie di servizi. Quelli che non avete per natura, ok? Sono un comune di montagna, servizi legati proprio al mare, non credo che li avete, no? Quindi proprio per natura non li avete. Oppure sono un comune piccolo, non ho le scuole, i bimbi del mio paesino vanno nella scuola a fianco, quei servizi non li dichiaro. Okay? Oppure la seconda macro famiglia sono quelli per i quali il comune fa una cessione totale del credito. Un esempio sono i cimiteri che vengono affidati alla Bruno Putrino SRL. Bruno Putrino si prende in affidamento in concessione gratuita dal comune il cimitero, lo gestisce, se ci guadagna qualcosa se lo tiene. Al comune non dà un becco di un quattrino. Tutto il resto, tutti gli altri servizi che date a un riscossore, a una società terza, che poi vi ridanno qualcosa, oppure queste società sono nel bilancio del comune, tutti quei servizi devono essere dichiarati.
Questo è quello che avviene nel Fondo Innovazione Nazionale. Nel vostro, Maristella, Antonino, se ci sono delle peculiarità che vi si distinguono, vi pregherei di evidenziarle voi. Sì, ripeto, faremo un incontro dedicato, comunque la logica in questo caso è sempre la stessa, ecco, quindi volevo un po' ribadire che è come ha detto Bruno Puttrino, che è importante che ci siano delle transazioni su tutti quanti i servizi di incasso del comune, anche perché questo deve essere l'unico modo con cui il comune incassa. Quindi la norma poneva una scadenza al 28 febbraio e diceva che dal 28 febbraio 2021 tutti gli incassi della pubblica amministrazione vanno fatti con pago PA. Quindi è necessario che questi servizi siano effettivamente movimentati, che quindi effettivamente il cittadino o l'impresa utilizzi questa piattaforma per pagare l'amministrazione. Ok, va bene, insomma, quindi raccoglieremo le altre domande che sono rimaste senza risposta e proveremo a pubblicare delle FAQ. Il webinar è anche registrato, quindi pubblicheremo anche la registrazione e metteremo a disposizione la presentazione che ci condividerà Bruno Puttrino. Lascio la parola ad Antonino. Sì, grazie Maristella. Intanto buongiorno a tutti e bentrovati. Volevo innanzitutto ringraziare Bruno Puttrino, ma anche le colleghe Federica Moroso e Dalila Leoni, che non solo oggi, ma in questi mesi e ahimè ormai anni ci stanno dando una mano in questa sfida che e su questo punto, ecco, vorrei sottolineare la valenza dello sforzo che noi tutti stiamo facendo. I pagamenti telematici rappresentano una facilitazione per i cittadini. È vero che il sistema, come tutti i sistemi che poi in qualche modo modificano in maniera profonda le abitudini delle persone, hanno qualche elemento di criticità, ma come abbiamo sentito sempre di più lo sforzo comune a livello nazionale, a livello regionale, è quello di mettere a disposizione una reale innovazione, una reale facilitazione nei confronti dei cittadini. Ecco, per cui al di là delle norme che pur ci obbligano, delle sanzioni che ahimè pur ci sono, la cosa che mi piacerebbe condividere è che questa sfida di innovazione, di transizione digitale che stiamo portando avanti ormai da diversi anni, la dovremmo vedere soprattutto come un sforzo della pubblica amministrazione di portare un vantaggio ai cittadini. E devo dire che rispetto anche il successo che la piattaforma sta avendo, vi è una risposta da parte dei cittadini importante che ci fa tutti, insomma, non solo ci rende orgogliosi per il lavoro fatto, ma ci dà anche le motivazioni per migliorare continuamente questo sistema. L'altra questione sulla quale mi piacerebbe condividere con voi l'importanza della sfida dei pagamenti non è solo il vantaggio e la semplificazione verso i cittadini, ma è anche il vantaggio e la semplificazione verso gli operatori della pubblica amministrazione. Sappiamo bene, e l'abbiamo toccato con mano, l'esperienza di molti colleghi che sono state fatte e si stanno continuamente, insomma, sfidando la revisione dei processi e anche delle organizzazioni che comporta l'introduzione dei pagamenti telematici. Questa sfida assolutamente faticosa per gli operatori della pubblica amministrazione, io credo che però poi possa anche essere
valutata come un importante efficientamento delle organizzazioni delle pubbliche amministrazioni e quindi anche un vantaggio in termini spesso non solo di costi rispetto alle risorse impiegate, ma anche di maggiore efficienza nei controlli, nella verifica dei processi di pagamento, di riconciliazione, di regolarizzazione. Certo, arrivare a modificare un'organizzazione e a centrare quegli obiettivi di efficientamento che prima dicevo richiede un investimento e richiede uno sforzo da parte di tutte le pubbliche amministrazioni. Su questa necessità di accompagnare le amministrazioni nei processi di transizione digitale e nello specifico nei processi di pagamento, Regione del Veneto, come sapete, si sta spendendo da diversi anni. Il fondo di innovazione che noi abbiamo con l'aiuto del Ministero e con l'aiuto dei colleghi di PagoPA abbiamo cercato di proporre come un ulteriore elemento di facilitazione e di supporto alle pubbliche amministrazioni l'esperienza del Fondo di Innovazione che stiamo facendo nel Veneto. Io credo possa raccontare anche un esempio di come un territorio come quello della Regione del Veneto, in collaborazione con i tanti enti, ma anche con i cittadini, possa sfruttare un processo di transizione digitale che vede l'organizzazione della pubblica amministrazione investire risorse per consentire ai comuni di sviluppare questi processi di organizzazione, ma che non si limita solo a mettere a disposizione delle risorse, ma sviluppa delle soluzioni che consentono alle pubbliche amministrazioni poi di avere anche non solo dei soldi a disposizione, ma anche delle soluzioni tecnologiche e organizzative che gli permettono di agire questa transizione, ma non ultimo il percorso che noi stiamo sviluppando e mettendo in atto con il processo in corso del Fondo Innovazione è quello anche di sviluppare delle campagne di affiancamento specifiche con ciascuna amministrazione per aiutare i processi di riorganizzazione e di ridefinizione delle modalità con le quali le pubbliche amministrazioni possono cogliere i vantaggi della transizione digitale, in questo caso dei pagamenti telematici. Per concretizzare questo intervento che la Regione Veneto sta facendo sul territorio, grazie all'aiuto del Ministero e di PagoPA in maniera specifica, noi nel Fondo Innovazione abbiamo messo a disposizione queste risorse e posso anticiparvi che da pochi giorni abbiamo ricevuto da parte del Ministero la risposta sulla verifica dei primi obiettivi che abbiamo raggiunto nel febbraio scorso e questa risposta è particolarmente positiva, nel senso che delle oltre 540 amministrazioni, solo un numero molto limitato rispetto ai controlli effettuati da PagoPA e Agit è risultato non aver raggiunto questo obiettivo, a riprova della bontà del modello della Regione del Veneto. Ma, come dicevo, non solo soldi, non solo risorse messe a disposizione, ma la Regione del Veneto in questo momento
dopo aver messo a disposizione l'infrastruttura MyPay e MyPivot, quindi la soluzione che consente di mettere nelle condizioni i singoli comuni di investire su una soluzione magari condivisa a livello regionale, Regione Veneto non mette a disposizione quindi solo soldi e soluzioni, ma anche quello che noi chiamiamo il supporto. E da questo punto di vista il supporto per noi è sostanzialmente ideato su 3 linee di azione che stiamo mettendo in campo. Quella sulla comunicazione, ed è in corso una campagna di comunicazione nei confronti soprattutto dei cittadini, perché vorremmo spingere non solo sull'offerta di servizi, ma anche sulla domanda di servizi dei cittadini. Da poco è iniziata una campagna social, ma a breve cercheremo di contattare le singole amministrazioni per poter mettere a disposizione dei cittadini degli strumenti di comunicazione e quindi cercare di stimolare anche l'utilizzo delle piattaforme. Ma non stiamo solo mettendo in pista una campagna di comunicazione per aiutare gli enti a raggiungere gli obiettivi che ci siamo prefissi con il Fondo di Innovazione, e ricordo che la scadenza del 31 dicembre è vicina e quindi dovremmo in queste ultime settimane fare veramente un rush che ci consenta di raggiungere non solo il 20% per come l'abbiamo raggiunto, ma avere a disposizione anche l'altro 80% dei finanziamenti. Oltre quindi a questa campagna di comunicazione, abbiamo in corso una campagna di formazione. Regione Veneto, con l'aiuto della Challenge School di Ca' Foscari, ha realizzato 3 moduli formativi in modalità online che consentono a chi ne avesse la necessità di sviluppare un percorso di autoapprendimento online sui temi più generali dei pagamenti, modulo 1, sull'applicazione che la Regione Veneto mette a disposizione, MyPay, modulo 2, e sui modelli di riconciliazione e regolarizzazione, e quindi sul prodotto MyPivot, modulo 3. Quindi la nostra idea di supporto è mettere a disposizione una campagna di comunicazione, la campagna di formazione che riguarda non solo i 3 moduli che vi metteremo a disposizione a breve. Per quanto riguarda il primo modulo è già stato pubblicato il primo percorso formativo, e voi sapete che abbiamo in corso, molti di voi del Fondo Innovazione soprattutto sanno che abbiamo in corso 30 appuntamenti nelle prossime settimane con i quali intendiamo portarvi a vantaggio questi 3 moduli e cercare di affiancarvi anche nel percorso di acquisizione delle informazioni che sono contenute in questi moduli, per cui vi abbiamo già, molti di voi abbiamo mandato una comunicazione con i calendari di questi 30 corsi che, come dicevamo, credo Maristella dicesse prima, stiamo cercando di mettere a terra con l'aiuto dei 10 Innovation Lab che sono distribuiti nel territorio della Regione del Veneto. Ma non ci sarà solo una campagna di comunicazione, una campagna di formazione, per come ve l'ho brevemente descritta, ma ci sarà anche una campagna di affiancamento. La campagna di affiancamento sarà sviluppata nel modello di 10 incontri che svilupperemo sempre nelle prossime settimane, 10 incontri dedicati agli operatori della PA. L'obiettivo di questi 10 incontri è di aprire un confronto diretto tra gli esperti
nazionali, e qui ringrazio ancora della disponibilità Bruno Putrino e le sue colleghe che saranno presenti a tutti i 10 incontri, ma aprire un confronto tra gli esperti nazionali, gli esperti regionali e le aziende ICT del territorio che cercheremo di coinvolgere in questo percorso, perché vorremmo in questi incontri andare a toccare con mano e con naturalmente l'intervento degli operatori della pubblica amministrazione, cercare di capire quali sono gli elementi ostativi, le difficoltà, i processi che con maggior difficoltà si stanno affrontando per poter dare un contributo e speriamo un sollievo a questo percorso che ci deve vedere tutti impegnati a raggiungere un obiettivo, lo ricordava prima la Maristella e Bruno, entro la fine di questo anno noi dobbiamo pubblicare il 70% dei nostri dovuti e dobbiamo fare in modo che questi dovuti non siano semplicemente pubblicati, ma che siano utilizzati dai cittadini. Se questi dovuti non sono utilizzati dai cittadini, PagoPA non è in grado di verificare la transazione e quindi non sarà in grado di darci una consentirci di ottenere i finanziamenti dal Ministero per come sono stati definiti nel Fondo Innovazione e nell'avviso a cui i comuni del nostro territorio hanno partecipato. Chiudo qui, non voglio rubarvi altro tempo, vi diamo appuntamento ai numerosi incontri che abbiamo calendarizzato, cominceranno in queste ore, in queste giornate, una serie di iniziative che, come vi ho raccontato, e cercheremo in quegli incontri e con quelle modalità di provare a accompagnare il nostro territorio per raggiungere i risultati che tutti ci siamo proposti. Ringrazio ancora i colleghi di PagoPA, i colleghi regionali che ci hanno consentito insomma di organizzare questo incontro. Ringrazio naturalmente tutti i partecipanti e rimaniamo naturalmente a disposizione per qualsiasi domanda abbiate ancora da rivolgersi, e per quelle che già ci sono state rivolte, come accennava prima Maristella, vi metteremo a disposizione online delle FAQ con la possibilità poi di ricevere, speriamo con soddisfazione, risposta alle vostre domande. Ringrazio ancora tutti e ci vediamo al prossimo appuntamento. Arrivederci. Buongiorno a tutti. E Maristella, l'audio chiuso. Ah, scusatemi, volevo solo ricordare precisare che il webinar, la registrazione del webinar sarà pubblicata su MyExtranet e manderemo il link a tutti quanti i partecipanti. Grazie ancora, arrivederci. Grazie, arrivederci.